Kita mo, kasi laki mo siya. Kita mo, kasi laki mo. Yun, kasing haba mo. Sa kabila ka pumunta. Hindi. Hindi dyan, doon, sa kabila ko. Ang laki eh. Oh, isang black. Dalawa. Mahaba. Oo nga. Ang laki mo. Bumalik ka rin eh. Bumalik diyan. Tuturo sa iyo. Ayun, nato doon. Wala. Jen, yung nasa ate, pag pinakain mo ng pinakain, gayan din, lalaki din ng kagayang kalaki. No, grande, oh. Si Bello. Oh, yan. Oo. Nato doon ng orange. Ang daming maliliit ngayon. Lola, Nilagyan siguro. Yung mga anak na yan. Hindi, truta iba. orange. Yan o yan. Ay, trutang Truta na. yung salmonata. Nilagyan, ano. Meron ako nakita orange. Oo nga. Quante? Beh, non capovolgere. Wala dito, mami. Prendiamo 5. Wala dito. Wala nga. Saan ka ba? Wala dito. Ay, siya doon sa labas. Kandela lang dito. Dai. Arrivederci. No, non toccare din. Yung Hindi. walang ano yung lenyo, yung nakansay na lenyo. Oo, ganyan. Yan na nawalaan mo na. Eh, mas maano yung lenyo. Siya ko yung pwesto. Eh, 3 euro. Sì. È profumato, no? No, Non è profumato. È Benedetto. è benedetto. Già Benedetto, visto? ah, anche anche questo. Questo. C'è questo. È d'oro, viene 150 euro. Ah, c'è no, oro, c'è questo. Ah, oro questo? È oro. Argento non c'è. Questo dici? Deve andare nei negozi fuori. Ah, fuori, ok. Anche la statua. Le statue E questo, fuori. e questo oro? Questo è oro. Ah, sì? E per vedere? No, C'è questo, io... lo vede lì. Ah, sì? 3 euro. Ecco.
Ano ba naman ang parita? Bakit meron ito po? Santa Rita ano din yan. Però non posso mettere così. Ecco. Neanche crema in gancio, questo no. Ano din tatlo? Non c'è solo questo, non questo. Ah, oh, wala to. Napakalaki naman. Non c'è. Ma è uguale? Sì. Io vorrei prendere questa qua. Io voglio quello che se mette Aspetta, questa qua sono... quella più lunga. Yun ang gusto ko, mami. San Michele, soltanto questo. Kaya lang, hindi kasi ito sa akin. Ah, non c'è altro disegno? No, solo così. Allora, io uno di questa e vediamo cosa. Ito lang ang ano nila. Sì, ganyan. Okay. Allora, anche uno di questa. Yan ang ilalagay ko kay Paolo. Ang aking isa. Ecco, ti lo ridò perché sto cercando una rosario per usare come collana, quello che si mette a cosa più Lo faccio lungo. vedere io.